Vai, veloce il panorama, bello, stiamo piano, gira di qua, di qua, di qua, di qua, di qua, la montagna con il piratere, vai che mi viene il torcicollo, e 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 che mi viene il torcicollo, credo si sia spento adesso, che mi viene il torcicollo, che mi viene il torcicollo, che mi viene il torcicollo, che mi viene il torcicollo,